Andrea, l'acqua bolle, butta la pasta Bah, ok Senti, ma com'è finita ieri? Sì, sì, sì Avete giocato a biccio? No Ma è venuto anche Andre? Sì, sì Ma a che ora siete andati? Sì, sì Ah, ok, ho capito, va bene Grazie A buon intenditor, poche parole Donato, come stai? Bah, ho un leggero fastidio alla gola Puoi vedere se ho qualcosa? No, no, no A cavar Donato non si guarda in bocca Senti, domani Andrea passa a ritirare questo foglietto Te lo metto qui Ah, un'altra cosa Oggi alle 5 passa Carlo Ehi, che fai? Al cuore non si comanda Eh, ambasciatore Potrebbe reggermelo un attimo? No, ambasciatore Non porta pene Sì, concludiamo Diciamo la parte Sulla seconda guerra mondiale Bene Andiamo avanti Sì, Andrea Sì, sì Ciao Andrea Ciao Andrea mi ha detto se andiamo a giocare a calcio No Ha palla a voi? Neanche A tennis No Sei una palla Bene, grazie a tutti per averci guardato Grazie E volevamo ringraziarvi Non di continuare Grazie per il video Grazie E volevo ringraziarvi Niente, dai Ragazzi, è soltanto l'inizio di una lunga serie Anche perché l'estate è lunga Il tempo ce n'è a volontà È un po' di merda conoscere Dai, vai Conoscere il cazzo Ovviamente se avete qualche idea Mandatecela Noi siamo qui Grazie, arrivederci Aspetta, mi sono rutto Vai Emiliano, ma senti, ma No Non si vedono i peldi Stai fermo un attimo? Donato Come stai? Donato Come stai? Il cazzo di lì Ma Ho un leggero Il cazzo di lì Il cazzo di lì Il cazzo di lì Come stai? Bah Ah, una cosa Tra Tra le No Top Le forme naturale Dove hai scappato? Dove hai scappato? Ancora La devi lasciar stare Gli stai in culo Ma se devi fare una battuta a fargli un italiano Che cazzo Lei stai Vabbò lei stai in culo In culo comunque Ma hai rotto i coglioni Sei una palla E io te l'ho tirato Dai deve essere farina Che dobbiamo fare la cosa Che cazzo Alla prossima Alla prossima